cominciando? Sì, sì. Ok. Buongiorno, iniziamo in corsa, come si usa dire, con Andrea Bellon, che è il presidente di Federfarma Venezia. Federfarma è l'associazione dei farmacisti, insomma, Certo. della provincia di Venezia. Categoria, quella dei farmacisti, che da qualche tempo sta assumendo una visibilità diversa a qualche anno fa. Provo a tradurre. Nell'immaginario collettivo, in anni recenti, il farmacista era stato relegato a un ruolo più o meno da commesso, insomma non si capiva bene il perché uno dovesse andare all'università a laurearsi per poi fondamentalmente servire dei medicinali. Negli anni più recenti invece la figura del farmacista è stata rivalutata perché è diventato il frontman, insomma, di noi cittadini nel momento in cui non ci sentiamo bene. Ed è stata anche rivalutata l'esperienza, la competenza del farmacista, che ormai, insomma, comunque dal punto di vista della realizzazione del farmaco, credo questo sia diventato la cosiddetta il prodotto galenico, insomma, sia diventato probabilmente un aspetto non primario della vostra attività, ma invece è diventata importantissima l'attività di consulenza, seppur tra tante virgolette. E nell'ambito di questa attività di attenzione al cittadino, voi avete recentemente realizzato in collaborazione con SVG, che è un istituto di ricerca nazionale, una ricerca appunto sulle esigenze e le abitudini degli anziani. Come mai allora questa voglia di analizzare la realtà sociale di un tessuto come quello di Venezia? Perché poi siete partiti ovviamente dal vostro particolare che è la farmacia, ma quello che si evidenzia è l'importanza dei negozi di prossimità, tra cui anche le farmacie, ma evidentemente anche altro. Certo, certo. Bene, allora innanzitutto grazie dell'invito. Questo sondaggio nasce dalla volontà di misurare il nostro ruolo sociale. Il farmacista è sempre stato facilmente individuabile dietro l'insegna, nel locale della farmacia, e come accennava prima lei, è nato come preparatore galenico ancora nel Medioevo, però poi con l'industrializzazione ha assunto un ruolo di dispensatore di farmaci preconfezionati. Oggi il Ministero della Salute e la Regione Veneto ci chiede uno sforzo per diventare, oltre che dispensatori di farmaci, quindi andare al di là di quello che è il binomio farmaco-farmacista, anche guardare al paziente, e guardare al paziente rafforzando quello che è il nostro ruolo sociale e anche i servizi rivolti al consumatore, all'utente della farmacia. Sempre più poi state diventando anche promotori di sanità con iniziative specifiche, la settimana dedicata ad una malattia piuttosto che a un'altra, alla prevenzione. Questo è previsto anche dalla farmacia di servizi, che è stata recentemente anche si è legiferato in materia, e che prevede tutta una serie di servizi che vanno dalle autoanalisi in farmacia al servizio CUP in farmacia, a consulenze anche di altri professionisti nell'ambito della farmacia, come possono essere l'infermiere, lo psicologo, eccetera. E questo appunto comporta anche una trasformazione di quella che è la nostra figura, e compatibilmente naturalmente con quelli che sono anche gli spazi e le esigenze di una struttura che vuole essere prima di tutto vicina ai cittadini, nei quartieri, nelle realtà rurali, e quindi laddove c'è bisogno e dove c'è anche una facile raggiungibilità per il paziente anziano, per il paziente disagiato, eccetera. Allora, le dicevo prima che avendo una percezione di quello che è il nostro ruolo sociale e volendolo rafforzare e misurare, abbiamo aperto un dialogo con Senior Italia e Angla, due sigle che rappresentano gli anziani e le fasce più deboli della popolazione, con le quali abbiamo condiviso la necessità di dialogare tra interlocutori per delle politiche attive a tutela delle fasce più deboli. E poi è chiaro che in questo contesto, alle sigle dei consumatori più in generale, la farmacia trova una collocazione precisa anche nell'ambito più ampio di quelli che sono i negozi di vicinato, perché
la farmacia è in qualche modo un polo di attrazione per tutti i negozi di vicinato. Quindi la farmacia viene vista con simpatia per la capacità di attrarre altre attività complementari tra loro. Vediamo che attorno alla farmacia prolifera altre attività come il panificio, il fruttivendolo, il bar, e questo crea una situazione virtuosa perché i servizi rimangono vicini all'utente e anche il quartiere ne beneficia in quanto c'è una percezione di maggior benessere e maggior presenza sul territorio. Voi avete fatto benissimo a fare questa inchiesta perché le autorità che decidono, insomma, vanno in qualche maniera sempre tenute sotto pressione, ma mi verrebbe da dire avete giocato facile, nel senso che la sanità è evidentemente il primo dei nostri pensieri e diventa ancora di più il primo dei pensieri degli anziani, tant'è che tra le cose che l'indagine evidenzia come utili per la qualità della vita, purché siano vicini a casa, il primo è l'ospedale, la seconda è la farmacia, il terzo è il medico di base e il quarto è la sede del distretto ALS. Poi viene il supermercato, i negozi di vicinato e così via. Beh, quindi, voglio dire, è stata una conferma di una percezione che era abbastanza evidente, era ed è evidente. Sì, senz'altro è evidente e lo è poi anche nel corso del sondaggio, lo è emerso sotto diversi fronti e pensiamo per esempio al fatto che 9 italiani su 10, 9 veneziani su 10, sì, anche però poi questi insomma. dati esatto, sono confermati anche da statistiche nazionali e hanno una farmacia di fiducia. Questo è interessante perché poi dà la misura di un'altra riflessione che è nata, e cioè il fatto che il paziente oggi, e soprattutto l'anziano, è sempre di più alla ricerca di un rapporto personale con il professionista e in generale con chi gli fornisce un servizio. Per cui nell'era di internet, nell'era dei centri commerciali, in verità c'è un bisogno crescente di avere un rapporto personale e il farmacista, che è un professionista a disposizione tutti i giorni dietro al banco del cittadino, rappresenta esattamente questo, cioè una figura vicino a casa e con cui stabilire appunto un rapporto personale. Ecco, lei prima ha sottolineato il nuovo ruolo che gli indirizzi della sanità hanno assegnato alle farmacie. Poi, scorrendo rapidamente alcuni dati della ricerca, leggo ad esempio: potendo scegliere dove preferisce o preferirebbe reperire i farmaci dei quali fa uso, ovviamente la stragrande maggioranza dice presso una farmacia territoriale. Seconda risposta, presso una farmacia ospedaliera, ma distante alla grande. Ecco, avete il timore che sia questa la tendenza, cioè in qualche maniera ridurre il ruolo della farmacia territoriale a vantaggio della farmacia ospedaliera? Allora, questo in effetti è un tema caldo, è un tema che abbiamo molto a cuore, nel senso che noi vogliamo difendere il nostro ruolo di dispensatori del farmaco e la nostra anche esclusiva nella dispensazione del farmaco. E riteniamo che questo si possa fare anche compatibilmente con le esigenze di razionalizzazione della spesa che indubbiamente ci sono e sono sempre più stringenti. Dal sondaggio è emerso in effetti che il paziente ha difficoltà a rivolgersi a strutture ospedaliere o anche più semplicemente al distretto sanitario piuttosto che alla farmacia, perché c'è un problema di distanza e anche un problema di orari di apertura, di relazioni interpersonali che vengono a mancare, eccetera. Quindi al di là, diciamo, del costo per le ASL, per la distribuzione attraverso il canale farmacia piuttosto che attraverso il canale ospedaliero, è importante prendere in considerazione anche il costo sociale. Il costo sociale che deriva dal dover trasferirsi lontano da casa con l'auto, con i mezzi pubblici, qualche rara volta anche con un taxi, e magari doversi prendere qualche ora di permesso da lavoro semplicemente per ritirare un farmaco. Quindi la nostra
La nostra battaglia è quella per continuare a difendere il farmaco in farmacia e nell'interesse del consumatore, e anche, crediamo, attraverso la DPC, che è quel meccanismo di distribuzione per cui le ASL acquistano il farmaco, ma le farmacie li distribuisce, che consente appunto di risparmiare e contemporaneamente far restare la sanità vicino al consumatore. Allora, per concludere, insomma, se volessimo trovare una chiosa alla nostra conversazione, insomma, vanno valorizzati e rivitalizzati i centri storici da ogni punto di vista. La farmacia è un esempio importante, perché concluderei con un dato che emerge sempre dalla vostra indagine e credo che questo debba fare riflettere, al di là della vostra professionalità, perché la domanda è in generale quanta fiducia ha nella sua farmacia in particolare il 52%, onore al merito. Quello che deve far riflettere è che al secondo posto, solo al secondo posto viene il medico di famiglia, e quindi probabilmente nella struttura sanitaria qualcosa va ripensato se solo il 47% degli intervistati ripone fiducia nel medico di famiglia. Dico questo perché è evidente che uno col medico di famiglia dovrebbe avere un rapporto più stringente di quello che può avere col farmacista, insomma. Certo, sì, senz'altro il medico di famiglia è sempre anche lui in testa alle... Però dopo di voi, che ai gradimenti. Qualcosa dice. Io credo che noi abbiamo il vantaggio di essere sempre a disposizione sul territorio con un orario molto ampio e anche disponibili, diciamo, per una consulenza gratuita. Quindi facciamo un lavoro che per certi versi è anche molto complesso e articolato, perché l'avventore della farmacia spesso viene solamente per esigenze di benessere, certo, per un integratore, per un cosmetico. Alle volte viene invece per esigenze di patologie gravi, qualche volta ha bisogno di parlare, qualche volta preferisce la massima riservatezza, e quindi noi cerchiamo di offrire un servizio che sia il più possibile su misura per le esigenze più disparate, e questo credo che sia molto gradito. Grazie ad Andrea Bellon, che è il presidente di Federfarma Venezia, l'associazione dei farmacisti della provincia. Complimenti ai farmacisti per il lavoro che stanno svolgendo. Federfarma Venezia, promotrice di questa indagine dedicata al rapporto fra anziani e servizi sociosanitari in provincia di Venezia. Grazie e buon lavoro. Grazie. A voi, alla prossima.